iniziare. E intanto grazie di essere qui presenti, è una bella occasione per stare insieme, per passare una bella serata di cultura, e penso sia anche un bel momento per stare insieme dopo questi momenti, insomma, di difficoltà dovuti alla pandemia, e uscire e anche rivivere la biblioteca di Bovolenta. Penso sia una bella occasione per tutti. Vi rubo ancora un po' di tempo per spiegarvi questo progetto che si è intitolato La scoperta dei Veneti antichi. È un progetto che era partito già a partire da due anni fa, da un'iniziativa con Paolo qui a fianco a me, che poi ringrazierò personalmente, e poi a causa della pandemia si è un po' stoppato. Adesso l'abbiamo ripreso. L'abbiamo ideato insieme alla città di Este, con la quale abbiamo instaurato una collaborazione, e grazie insomma anche al museo. Sarà anche l'occasione per i nostri bimbi per capire la cultura che si è costruita nel tempo. I Veneti antichi fanno parte di questa tradizione, e come punti di incontro abbiamo organizzato questa serata del 15 giugno che si intitola L'origine dei Veneti antichi. Ci saranno poi due serate, ve le sponsorizzo, quelle del 18 e del 19, quindi sabato e domenica a Este, con degli spettacoli anche sempre da parte di alcune associazioni. Poi ci ritroveremo qui il 28/9, sempre in biblioteca qui a Bovolenta, con le festività moderne e le festività antiche, e i relatori saranno il dottor Danilo Lazzarini e la dottoressa Elena Righetto. Poi ci sarà un'altra serata il 5 ottobre, sempre con Paolo Miante, sulla tematica della religione e i Veneti antichi. E poi infine avremo due manifestazioni, una il 9 e 10 durante la fiera qui di Paesana, con la festa del cavallo, e organizzeremo all'esterno presso il Parco Salvo d'Acquisto una manifestazione con anche una serie di spettacoli associati a queste associazioni che rappresentano e ci fanno rivivere la cultura dei Veneti antichi. E poi diciamo l'attività e il progetto si concluderà il 1° marzo del 2023 con il cosiddetto Battimarzo, che è una tipica tradizione culturale nostra, e che prevedrà anche l'inaugurazione di un parco qui in Viale Italia, e dovremo un attimo anche decidere quale nome dare al parco. Vi rubo un attimo, 2 minuti solo per fare 2 ringraziamenti. Allora ringrazio qui Paolo Miante, che ci intratterrà questa sera, e spero che sia insomma per lui un'occasione anche utile per riassaporare il dialogo con le persone. Penso sia una bella occasione per lui e per farci conoscere un argomento bello e pieno di cultura. E poi un ringraziamento personale a Daniela, perché ovviamente ha gestito l'organizzazione tecnica di tutto questo, seppur piccolo, ma comunque ci sono dei problemi tecnici da risolvere, che la ringrazio personalmente. E penso insomma che sia un'occasione per tutti, come dicevo all'inizio, di apprendere qualcosa di nuovo e di bello associato alla nostra cultura. Ringrazio Paolo e gli passo la parola. Eccoci qua. Grazie. Allora, chi sono i Veneti antichi? Per Veneti antichi non dobbiamo immaginarci mia nonna di piove di sacco, ma non dobbiamo neanche immaginarci il bisnonno. Bisogna andare proprio il bisnonno del bisnonno del bisnonno. Cioè si parla di un'epoca molto lontana, circa il 1300 a.C. Cosa sappiamo dei Veneti antichi? Noi adesso per fortuna ne sappiamo abbastanza, perché grazie agli studi archeologici che sono avvenuti dal 1800 fino ad oggi siamo in grado, diciamo, di ricostruire un po' la loro epopea. Innanzitutto hanno un nome, che è Veneti, e questo nome Veneti non è un nome che noi abbiamo attribuito posteriormente a loro, cioè è un nome che loro si sono portati. Loro si chiamavano Veneti. E a Isola Vicentina, giusto? Sì. Ecco, confermi? È stata ritrovata una stele dove una scrittura molto simile a quella dell'etrusco veniva riportato un nome che era Venet Gens, e gli archeologi subito hanno visto in questa parola composita due nomi: Veneti, Gens, genti. Ecco che qui si è aperto subito un mondo, ma la storia inizia in realtà un po' più in là, nel 1800. Tengo il microfono forse così, no, vai dietro. Dell'alto. Così. Un po' sotto. Come? Un po' sotto o O così. Ah, così, grazie Paolo.
inizia nell'800 ad Este, quando un contadino, no, arando il suo campo, trova del materiale. Chiama Prosdocimi, che era questo archeologo di Este, il curatore, e Prosdocimi capisce subito che questo materiale non è romano, non è greco, non riesce a capire cosa sia e lo chiama subito materiale appartenente alla cultura atestina. Atestina, Este, prende dal nome Adige, chiamato allora Atesis. Però in realtà negli anni successivi si comincia a scoprire che anche Padova, Treviso, Vicenza, Montebelluna, Oppiano Veronese, andando su verso Belluno, Mel, Oderzo, addirittura si può andare verso Trieste, addirittura in Slovenia. Notiamo che ci sono delle similitudini tra i vari trovamenti archeologici. Allora qui si capisce che non si è di fronte a un incontro sporadico, no? Ma a un qualcosa di più esteso. E comunque diciamo che gli archeologi sono riusciti a capire che appartenevano a un'unica cultura, tutti questi ritrovamenti, diversi per esempio da quelli degli Etruschi o dai Romani o dai Greci, perché avevano delle connotazioni specifiche. Fino ad allora però dei Veneti si parlava solo in ambito letterario, perché non so quanti di voi abbiano letto l'Iliade, c'è proprio un piccolo tratto, quindi la storia che narra, no, di Antenore che fondò Padova, no? Scappato dopo aver perso la guerra di Troia, arrivò in Veneto e fondò Padova. Cosa dice Omero? Pilemene dal forte cuore guida i Paflagoni che vengono dagli Eneti, il paese delle mule selvagge. Per mule selvagge si intendono i cavalli. E quindi Omero dà subito una connotazione. Ecco, questo è un cavallino, è un calco che ha fatto il mio professore di scultura Gianni Rodella di un cavallino originario in bronzo ritrovato a Padova. Ecco. Subito quindi abbiamo in un contesto letterario un'individuazione da parte dei greci del mondo veneto, cioè i greci conoscevano i veneti e i greci conoscevano i veneti, non so se sapete un po' dei greci, per i greci erano un po' come i veneziani dell'altro giorno, se non sei veneziano sei un contadino, no. Per i greci più o meno era così, se non sei greco sei un barbaro e tutti erano barbari tranne i veneti. È strana sta cosa, no? Ma com'è possibile che i greci dicano che i veneti non sono barbari? Perché i greci, avendoci inserito nel contesto della guerra di Troia, per loro appartenevamo in un certo senso al loro mondo, ma appartenevamo al loro mondo perché avevamo intessuto già da un'epoca precedente dei rapporti commerciali. Il mito greco nei confronti del Veneto è sempre riferito a due elementi fondamentali, l'ambra e il cavallo. Pensate per esempio al mito di Fetonte. Fetonte ruba il carro di suo padre, il dio del sole, Elio. Siccome non ha preso la patente del carro da Eginardo, a piove di sacco, cosa fa? Zeus lo prende, lo fulmina e questo ragazzo cade nel fiume Eridano, che è il Po. Le ninfe, piangendo disperate della morte di questo bellissimo ragazzo, si struggono, si trasformano in pioppi e dalle loro lacrime, che prima erano acqua, diventano gocce d'ambra. Quindi già abbiamo i due elementi, il cavallo e l'ambra. E successivamente, sempre questo mito greco riferito ai Veneti, si fa sempre più, diciamo, legato al cavallo. C'è una bellissima lirica di Alcmane, è una poesia meravigliosa, dice questo, riferita a una donna. Ella ci appare infatti così bella, come se qualcuno ponesse in mezzo al gregge un cavallo vigoroso, vincitore di tornei, dagli zoccoli risonanti di sogni alati. Non vedi? Lei è un corsiere veneto, ma la chioma di mia cugina Egesicora è in fiore come oro purissimo. Cosa c'è di vero quindi nel mito greco? Possiamo citarne altri, per esempio il cavallo il cavallo di Diomede, che beve nella fonte del Cillaro, il cavallo poi si trasforma nella costellazione,
le offerte che vengono fatte in onore di Diomede in questa zona, di un cavallo bianco, quindi c'è sempre questa cosa del cavallo. I Veneti erano grandissimi allevatori di cavalli. Questo ce lo testimoniano proprio sempre i greci, addirittura hanno vinto delle Olimpiadi dei greci con i cavalli veneti, e lo dicono proprio: abbiamo vinto grazie ai cavalli veneti. Addirittura in Magna Grecia un tiranno andava matto per questi cavalli e faceva di tutto pur di avere questi cavalli veneti. E quindi ecco, già la mitopoiesi veneta, cioè la creazione di un mito, era già stata fatta. Ma com'è che sti greci hanno conosciuto sti veneti? Cioè, voglio dire, non c'era Facebook, non c'erano i social, non c'era neanche la televisione, voglio dire. Li hanno conosciuti perché in un'epoca leggermente precedente c'era si parla del periodo favoloso, quello di Minosse, la civiltà minoica, quella che costruiva questi grandi palazzi che facevano delle lotte con i tori, un po' come fanno nella corrida. I micenei andavano pazzi per l'ambra, gli piaceva tantissimo perché era un materiale meraviglioso quest'ambra, e facevano di tutto per averla, no? Scoprirono che potevano averla dal Baltico, quindi la zona nord, no, dell'Europa, che prende, diciamo, quella, la fine della Germania, la Polonia, quella zona lì, insomma, no, che va sul Mar Baltico. Lì riuscivano a importare questa ambra, ma quest'ambra faceva un tragitto, veniva giù lungo un fiume che passava la Polonia, poi andava verso l'Austria e arrivava in Veneto. Tutto il suo percorso era la via dell'ambra. Arrivava in Veneto e andava fino a un paesino che si chiamava Frattesina, che è in Polesine, vicino in zone di Rovigo, dove c'è una bellissima villa, tra l'altro. Lì, a Frattesina, era un centro produttivo di livello, si può dire, internazionale. Cioè, c'era già una globalizzazione del commercio. Si parla che a Frattesina prendevano l'ambra dal Baltico, la trasformavano, facevano dei gioielli e li mandavano a Creta. Poi cosa succedeva? Prendevano, arrivavano dall'Africa le uova di struzzo per trasformarle in qualcos'altro, a Frattesina le lavoravano un po' come il China Ingross, no? In un certo senso era la Cina dell'epoca, in un certo senso. Sti veneti, cioè, loro non erano propriamente veneti a Frattesina ancora, in questa località trasformavano di tutto. Sono stati trovati dei pettini di osso a Creta, oppure addirittura delle perle di vetro che erano state lavorate grezze lì, trasformate qui, come a Murano, per dire. Quindi c'era un commercio incredibile, arrivava le materie prime per fare il bronzo, tutto qua arrivava tutto questo materiale. E gli archeologi si sono trovati a Frattesina una cosa incredibile di attrezzi. Quindi i greci, e allora diciamo nel periodo minoico ancora non erano greci, già si era creato un substrato di conoscenza di questo mondo lontano, che per loro era il limite. Il mare Adriatico finiva lì e lì c'era il limite. A un certo punto si inseriscono i Veneti. Come sono arrivati i Veneti? Si parla del 1300 a.C. Prima c'è stato un momento particolare in Europa. La fondazione dell'Unione Europea è avvenuto mi sono preso la nota, già attorno al 1800 a.C., quindi un periodo ancora precedente. C'è stata una grande espansione di popoli, grandissime migrazioni, un qualcosa che noi adesso non potremmo neanche immaginarci di a che livello si parla. Un livello che prese tutta l'Europa, arrivò fino in India. Si parla di popoli indoeuropei, quindi quindi indiani e europei. Questi popoli avevano un'origine comune localizzata sopra il Mar Nero. Da qui si spostarono e colonizzarono praticamente mezza Europa fino ad arrivare in India. E le testimonianze di questo è intanto il linguaggio che noi parliamo, la lingua. Noi parliamo tutti una lingua di derivazione indoeuropea. L'italiano deriva dal latino, no? È una trasformazione. Ma oltre al latino c'erano altre lingue, cioè, l'indi, il sanscrito, il vedico, la lingua che parlavano quindi gli antichi indiani, anche in Iran lì si parlava una lingua indoeuropea,
i Celti parlavano una lingua europea, i Germani, quindi c'era un substrato culturale linguistico che univa tutti questi popoli. Ancora di più però si può dire che c'era una religione. Questo tema non viene mai affrontato in realtà, perché non è che è scomodo, perché non c'è nulla di scomodo dal punto di vista culturale. C'era una religione che univa tutti questi popoli, c'era popoli diversi ma uniti da un qualcosa. Questa religione era una religione che veniva chiamata come un culto solare. Lo testimoniano i reperti che sono praticamente uguali dappertutto. In primis la svastica, quindi prima che assumesse la svastica quel ruolo negativo che noi ora attribuiamo dovuto al nazismo, la svastica simboleggia un sole che gira, un sole che gira. Questo sole che gira era portato, come abbiamo detto prima, per esempio da Elio, il dio del sole, aveva un carro trainato da un cavallo. E tutti questi simboli poi li ritroviamo nella croce celtica, che è un disco con una croce in mezzo, che è sempre un carro, trasformato poi nelle varie culture, nelle varie sottoculture, addirittura in una barca solare. Una barca solare è più o meno questo simbolo che io ho qui, che magari adesso un po' buio non si vede, che rappresenta un cerchio in alto, una specie di ancora, se vogliamo. In realtà è un cerchio e sotto ci sono una barca stilizzata. Questa barca a volte era rappresentata da due teste di uccelli, in genere anatre. Perché cosa succedeva? Il sole di giorno andava col carro nel cielo, arrivava in mare, il mare si trasformava in una barca trainata da delle anatre, dei cigni, da delle oche, questo è indifferente, e continuava il suo viaggio, come anche per il mito dell'egiziano, nel fiume, nel mare sotterraneo, per poi risorgere di nuovo il giorno dopo. Questo era un po' il culto, che andava per quel periodo storico. Come si inseriscono i Veneti? I Veneti non erano di questa zona, venivano probabilmente da alcune zone circa della Polonia, quindi si può immaginare che i Veneti allora fossero un po' tutti biondi occhi azzurri, si può immaginare questo. Questi Veneti arrivano e quello fu nel 1300 a.C. un periodo, un cataclisma a livello veramente, crollò di tutto, un sacco di imperi in quel periodo crollarono. Ma perché crollarono? Perché queste popolazioni, che già si erano spostate nel periodo precedente, arrivarono a sommergere le popolazioni come delle ondate, un'onda che continua a depositarsi. I Veneti facevano parte di quest'onda, di queste varie ondate. Addirittura questi popoli indoeuropei, che appartengono simili ai Veneti, che vengono definiti come i popoli dei campi diurne, e diurne si intende campi diurne perché i ritrovamenti archeologici riferiscono al tipo di funerale che sono stati fatti, venivano cremati i corpi e messi dentro delle urne cinerarie. Quindi questi popoli del campo diurne, che erano sempre, fra virgolette, di culti solari, hanno devastato mezza Europa, hanno fatto crollare Micene, hanno fatto crollare l'impero Ittita, sono arrivati giù in Italia fino addirittura una parte in Sardegna, sono arrivati in Sicilia, poi dalla Sicilia sono partiti, sono andati in Egitto, hanno passato tutto l'Egitto, la Palestina, hanno fatto il disastro. E in quel periodo è cambiato il mondo. In quel periodo è nata proprio l'Iliade. L'Iliade è nata proprio attorno al 1300 e quindi l'origine del popolo veneto si può dire che i Veneti antichi fossero omerici. I Veneti erano quello che si può definire più omerico che non si potesse. Il tipo di funerale, il tipo di armamento in battaglia, il cavallo, il carro da guerra, che poi qua in Veneto venne abbandonato perché qui c'erano le paludi, quindi il carro si incaglia nel fango, nella palude, quindi preferiscono usare solo il cavallo. Quindi quello che un po' ci dice la leggenda è vero, cioè c'è un fondamento di verità. E questo, i ritrovamenti archeologici ci dicono questo, ma anche i grandi del passato, i latini, che a differenza magari, anche se erano grandi poeti i latini, però a differenza dei greci, erano un po' più pratici. Per esempio noi abbiamo diversi, me li sono segnati, Catone, Plinio, Livio e Virgilio, ma anche Strabone,
ecco sì, Strabone, che descrivono, finché diciamo loro erano, pure i romani erano, si parla che quando Padova è stata diciamo fondata, Roma ancora non c'era, Roma era qualcosa di inesistente, i Veneti sono arrivati e Roma ancora era un sogno, un qualcosa che si sarebbe dovuto creare successivamente. I Romani, quando parlano dei Veneti, i Veneti erano alleati dei Romani, erano grandi amici in un certo senso, perché li univa il mito della fondazione. Roma è stata fondata da Romolo, ma chi è che ha creato un po', no, diciamo, la romanità? Enea, no? Enea, che anche lui, scappato dalla guerra di Troia, arriva in Lazio, no? Fa tutto un giro, va in Libia, poi arriva in Lazio. E i Veneti e i Latini hanno questa grande comunione, ma questa grande vicinanza è anche testata a livello linguistico. Abbiamo un grande, non so chi ha fatto il liceo, conosce un vocabolario che si chiama Devoto Oli. Devoto Oli è fatto da questo signor Devoto, che è un grande linguista indoeuropeo, e loro sono riusciti, cercando di decifrare queste steli, questi testi che lasciavano i Veneti, hanno capito che c'è una comunanza, no, nel linguaggio. Tanto è vero che dicono che se un romano andava a Padova poteva tranquillamente capire il padovano di allora, un po' come adesso, no? O famo o femo, no? Più o meno una roba del genere. Ed era così, c'era effettivamente una vicinanza culturale tra questi due popoli. Cosa dice per esempio Strabone? Strabone, quando parla dei Veneti, ancora i Veneti erano proprietari delle proprie terre, non eravamo ancora romani, Strabone, quando viene a fare un giro qua in queste terre, dice: ma intanto io noto che i Veneti hanno dei cavalli bellissimi, e quindi di nuovo sto cavallo. E quando viene qui si accorge che i Veneti hanno delle usanze strane, particolari, che per i romani erano un po' veramente strane. Per esempio parla di un rito particolare. I Veneti, che comunque dovevano anche loro coltivare la terra, avevano stretto un patto per esempio con delle cornacchie e dicevano: cara cornacchia, tu non mi mangiare le semenze che no, devo seminare, ti do delle focacce. È una sorta di ricatto, no, in un certo senso, perché mi immagino anche la cornacchia che dice: oh, dammi da mangiare, che cosa non mi te becco tutto, no? Oppure per esempio ci narra di una cosa particolare, che questa avremo attestazione, quindi non è Strabone, quando parla non parla di un qualcosa mitologico, lui parla di un qualcosa che ha visto, conosciuto ed era effettivamente vero. Parla di un mito che si raccontava in Veneto, è una storia bellissima, io la racconterei a tutti i bambini, cioè ci farei, forse sai che abbiamo anche un libro, dopo vediamo. Sì, è il mito delle cavalle lupifere, cioè lupifere portate dal lupo o portatrici del lupo. Un signore un giorno viene a sapere che c'è un lupo che scorazza a brusature, e c'è questo lupo a brusature che fa strage di pecore. Cosa succede? Che i cittadini, no, della città dicono: cavolo, sto qua ci mangia tutte le pecore, dobbiamo fare qualcosa, no? Dobbiamo fermare, e chiama dei cacciatori. Questi cacciatori riescono a catturare il lupo, però vogliono ucciderlo. Un signore, un locale, dice: no, fermi tutti, garantisco io per questo lupo lo pago io riscatto, mi prendo cura di lui, farò in modo che questo lupo non arrechi più danno agli armenti della nostra zona. Tutti lo prendono in giro, ma fatto sta che il signore riesce a salvare il lupo. Cosa fa sto lupo per ringraziare questa persona? Sembra fuggire, in realtà torna portando con sé un branco di cavalle selvagge e le porta nel recinto di questa persona. Da lì è nato questo mito, il cavallo lupifero. I cavalli veneti venivano poi marchiati sul sedere con un marchio che è una testa di lupo. Già questa no, è favolosa questa cosa. Ma che prova è questa che sia veramente accaduto un qualcosa del genere? Cioè il mito spiega un qualcosa di vero. Cos'è di vero? Se voi avrete la fortuna di andare ad Este questo fine settimana e visitare il museo, troverete i reperti di una tomba di una ricchissima donna che probabilmente non era veneta. Era una donna venetizzata, forse era etrusca,
o forse celta, non lo so, secondo me era etrusca, poi ognuno avrà la propria opinione in merito. Nella dote di questa signora vedete che c'è una panca, una bellissima panca dove viene rappresentato un lupo che insegue dei cavalli. Questo lupo lo troviamo, e i cavalli anche separati, ma in particolare il lupo lo troviamo anche in delle steli. Cosa significava questo? Che per i Veneti c'era già un'integrazione, avveniva con altre popolazioni. Ma cosa simboleggiava? Simboleggiava il lupo lo straniero, che era pericoloso, però se lo straniero si adattava, no, un po' come vogliamo noi, alle regole del posto, dimostrava di essere una persona degna, avrebbe portato un'immensa ricchezza alla popolazione che lo accoglieva. Quindi si pensa che questa figura istituzionale si chiamasse hosti havos, dove havos, osti è lo straniero, quindi l'ospite, la persona che viene. Havos è sembra che fosse il garante dello straniero, che se pensate è molto moderna, no, come cosa. Quindi abbiamo parlato un po', diciamo, dei cavalli. Cosa sappiamo noi ora nel concreto, no, veramente dei Veneti? Noi sappiamo che questa popolazione, che è veramente antica, tutte le popolazioni del mondo sono antiche, però i Veneti hanno avuto la particolarità rispetto ad altre di aver mantenuto dal 1300 a.C. fino quasi alla fine della romanizzazione, aver mantenuto un uso e costumi delle proprie tradizioni. Erano molto gelosi delle proprie tradizioni. Loro non accettavano, per esempio, soprattutto nel rito funebre, che si utilizzassero degli oggetti non della tradizione. Loro volevano seppellire i propri morti, quindi bruciarne i corpi, metterli nell'urna, sempre come avevano fatto i loro padri e i loro nonni. Mentre magari utilizzavano, che ne so, il vasetto greco per bere la birra o il vino, lo utilizzavano, oppure utilizzavano quella stilosissima panca etrusca per ogni tanto sedersi anche loro, chiacchierare con gli amici. Però loro, oppure anche coi Celti, potevano accettare anche dei Celti magari la possibilità di utilizzare un certo tipo di spada perché li avvantaggiava in un certo modo, oppure una cotta di maglia. Però loro, per esempio, il mio elmo, uso sempre quell'elmo lì, non voglio usare altri tipi di elmi, no? Erano molto legati alla loro cultura. E questo è, infatti, quando voi andate in qualsiasi museo del Veneto che parla dei Veneti antichi, voi vi accorgerete di essere in un mondo che non è quello normalmente conosciuto. È strano, è particolare, è epico. Vedete questi grandi vasi che sono, no, questi urni che venivano usati prima come vasi e poi li mettevo anche al nonno dentro come moriva, dicevo. Però insomma, e avete proprio questa percezione. La cosa bella dei Veneti è che, nonostante avessero una lingua propria, hanno lasciato non tante testimonianze scritte, più che altro, diciamo, lasciavano delle scritte votive agli dei e scrivevano magari io sono Paolo, figlio di Stefano, dedico questo oggetto alla divinità Reizia piuttosto che a un altro nome di Dio. E questa era particolare perché sono delle scritte da destra verso sinistra, sembrano un po' dei graffi però sono comprensibili. Addirittura c'è una parola che a me fa morire, sembra quasi che venga dai parti pegote. Cioè, questa è una parola che dice donasto. Quando l'ho letto la prima volta, no, leggevo queste scritte, ma cosa? Io, donasto. Mi guardo attorno e dico, non può essere, donasto. Cioè, proprio c'è scritto così, ti pare quasi una cosa detta l'altro giorno, mega donasto questo, Giampaolo mega donasto questo. Dio, sono rimasto veramente impressionato. Vabbè, ma questa è una coincidenza, non è che loro parlavano il Veneto che parliamo noi, questa è solo una coincidenza che è capitata, diciamo. Avevano questa loro bella scrittura particolare, ma in particolare loro, essendo epici, come vi ho detto, raccontavano la loro vita con degli sbalzi che loro facevano su queste situle, che sono queste urne cinerarie, e raccontavano come dei fumetti, raccontavano con questi fumetti tutta la loro vita. Quindi noi vediamo come sono vestiti con questi bei mantelli. Avete presente come si vestono un po' i vestiti tradizionali dell'Europa, no?
anche quelli sardi piuttosto che quelli veneziani del secolo scorso, in cui ci sono queste donne con questo velo lungo in testa, non come quello delle arabe, ma appoggiato, un po' come la Madonna, no? Appoggiato sulla fronte che viene giù, hanno questo abito lungo, un grembiulino come quello della nonna legato in vita, loro portano spesso un grande cinturone di bronzo e dopo degli stivaletti, perché siccome dalle nostre parti piove spesso e voglio dire c'è fango, allora avevano questi stivaletti, a differenza dei romani che invece avevano le famose infradito romane. Vabbè, quindi queste situle ci raccontano tutto, gli usi e i costumi dei veneti, è un fumetto, non serve neanche capirle, basta guardarle. Ci fanno vedere come facevano la guerra, e allora vedi il principe che va in guerra con le lance, con le armi, cosa fa? Col cavallo, cattura il nemico, poi fanno questo grande banchetto, questa grande festa dove ci sono due pugili che si sfidano, mettono in offerta per chi vince un premio che è un ambitissimo elmo. Oppure a volte cosa succede? Bevono vino, fanno delle offerte agli dei con questo braciere e poi addirittura fanno anche vedere delle scene, diciamo, prematrimoniali. Fanno vedere per esempio come avveniva il rituale di corteggiamento. Il ragazzo andava a casa, si presentava alla famiglia, si sposava, veniva accompagnato sulla biga o su un carro con tutti i dignitari e la famiglia, facevano un banchetto e dopo c'era anche la spiegazione di quello che succedeva nel dopo banchetto, nel dopo matrimonio, tutto dettagliato. Addirittura abbiamo anche una spiegazione di come si partoriva in Veneto nel 1300 a.C. in piedi, questa signora in piedi appoggiata a due pali così con le gambe un po' divaricate e un bambino che esce fuori così e due signore velate che prendono il bambino in mano. Padova, come Este, come tutte le città del Veneto, Strabone ci dice che erano oltre 50 città come isole, un po' come Vovolenta. Vovolenta potrebbe essere una città venetica per quel che mi riguarda, perché è un po' un'isola, no? Abbiamo i due fiumi che ci chiudono, che ci proteggono. Vovolenta è una città, per certi versi possiamo insignirla dell'onore di città venetica, anche se magari non abbiamo ancora ritrovamenti qui. Tutte le città venete erano così. Padova, se avete visto delle foto del Novecento, era piena di canali, no? Riviera dei Ponti Romani, che poi è stata tutta chiusa per far passare, c'era il ponte romano, no? Enorme, bellissimo, 6 arcate. Padova era una città, sembrava una Venezia, ma tutte le città del Veneto erano così. Si parla che Padova fosse una città di oltre 100 ettari. 100 ettari, una città enorme. Cioè noi prima dei Romani avevamo già una città di oltre 100 ettari, grandissima, ma d'altronde consideriamo quello, eravamo già in un mondo globalizzato, cioè significava che noi acquistavamo e vendavamo da ogni parte del mondo. Non è che tutto è iniziato con i Romani, è iniziato molto prima, ma anche prima dei Veneti, se si può dire. I Veneti hanno solo avuto l'onore di entrare in un circuito che loro conoscevano di commercio, far di questo territorio la loro casa e addomesticare, cominciare a domesticare tutto il territorio. A Padova, per esempio, allora non scorreva il Bacchiglione, perché i fiumi del Veneto hanno avuto un periodo si sono spostati praticamente. Era il Brenta prima che passava a Padova. Se voi sapete, per esempio, a Camin c'è il paleo alveo dove c'è Padovaland. Quando hanno scavato con le ruspe hanno trovato della sabbia e sono diventati pazzi perché stavano sistemando Padova e hanno detto, boh, guarda sabbia che c'è qua, cioè piuttosto che andare a torse da chissà dove, no, e a troviamo qua. E hanno, diciamo, sono arrivati la falda dove passava una volta il Brenta, che era chiamato Medoacus Maior. Il nostro Bacchiglione invece è il Minor, il fratello piccolino del Brenta. Nella ansa e controansa, no, del fiume, i padovani hanno costruito la loro città. Hanno costruito delle palizzate per rafforzare gli argini, li hanno aumentati, hanno costruito le loro botteghe, le loro fabbrichette. Loro erano un po' come noi, casa-bottega. Avevano la casa e la bottega tante volte, tranne i signori che invece avevano, sono nella zona un po' più alta, la loro casa un po' più bella. Però bisogna pensare che le case di allora erano un po' come i casoni che abbiamo qua nelle nostre campagne. Terra battuta, paglia sopra, del muro era fatto con delle canne, con
poi aggiunte con un graticciato. All'inizio erano molto semplici, poi successivamente abbiamo importato l'uso del coccio sopra e così, però era un popolo semplice, però un popolo guerriero. Ma perché doveva essere un popolo guerriero? Era obbligato perché noi avevamo un problema, fra virgolette, che era quello dei Celti. E i Celti era un altro popolo indoeuropeo, però era molto belligerante, era un popolo forte. E a un certo punto, nel V secolo a.C., hanno cominciato a venire giù dalla zona della Francia, quindi immaginatevi Asterix e Obelix, no? Asterix e Obelix hanno deciso andiamo a cacciare i cinghiali a Padova, e sono venuti giù e hanno cominciato, adesso andiamo lì, e però a Padova non hanno trovato i romani di Asterix e Obelix, hanno trovato i veneti, e i veneti erano cattivi, cioè i veneti sono riusciti a contenere i Celti per tutto il periodo, hanno fatto a un certo punto a sparire i Celti, ma i Veneti erano ancora là, e lo dice Tito Livio. Tito Livio, quando racconta delle geste fa la storia di Roma, qui racconta proprio, dice che all'inizio c'era tutta mezza Italia era etrusca, poi c'erano un po' di Celti, tranne l'angolo veneto, il Venetorum Angulus, cioè una cosa incredibile, no? In quell'angolo, perché Tito Livio, sapete, era padovano, no? Quindi lui cercava anche di dare un po' forza alla storia locale. Cioè, tranne l'angolo veneto, e questo è vero, cioè i Venti sono riusciti a resistere a sti Celti per un sacco di secoli. Poi, siccome erano, tra virgolette, no, amici dei Romani, un po' alla volta, con la romanizzazione, abbiamo un po' ceduto, diciamo, per ovvi motivi, diciamo, per motivi dell'epoca, la sovranità a questo popolo che comunque innovò, no, il nostro territorio. Però bisogna dire una cosa, che i Veneti, i Celti, non è che qui non penetrarono mai, perché erano divisi in tante tribù. C'erano alcune tribù che erano amici dei Veneti. I Celti che fondarono Brescia e Verona, per esempio, all'inizio davano problemi. Poi a un certo punto, quando dietro le loro spalle c'erano dei Celti più cattivi di loro, cominciarono un po' alla volta a diventare amici di questi Veneti e cominciarono a integrarsi anche con dei matrimoni misti. Per esempio c'era Tivalio Bellenio, questo è un nome celta, che si è sposato una signora veneta, oppure un signore veneto che si è sposata una donna celta. Cosa significava? Che c'erano anche dei matrimoni di convenienza, presumo, magari qualcuno anche di amore, però che servivano a queste persone, a queste comunità. Tanto è vero che noi troviamo dei piccoli insediamenti celti molto dentro l'entroterra veneto, per esempio da qua a Petrarca. Uno dice, cavolo, c'erano i Celti da qua. No, sono arrivati da qua perché i Veneti li hanno lasciati, gli hanno dato la possibilità di risiedere in queste zone. Quindi addirittura abbiamo, pensate, dei padovani che erano a Bologna, perché erano dei commercianti. C'è per esempio una tomba di un padovano a Bologna, che allora Bologna non si chiamava Bologna, si chiamava Felsina, giusto? Perché era etrusca come città. Poi Bologna quando gli etruschi vennero conquistati dai Celti. E c'è questo signore padovano che dice, questa è la mia tomba, mi chiamo Piero e sono padovano. Cosa poi possiamo dire ancora di particolare dei Veneti? Dobbiamo dire che era una cultura ricca comunque, anche se era, come vi dicevo prima, una cultura un po' arcaica. Cioè è l'unica cultura dell'epoca che bene o male non si è mai mescolata completamente con gli altri popoli. Se pensiamo ai greci, anche loro in origine erano indoeuropei, però si mescolarono con i minoici, con altre culture diciamo più antiche delle loro, e ne assorbirono un po' i costumi. La stessa cosa accade con i Romani. Quando i Romani fondarono Roma fu una mescolanza di popoli. Anche i Celti in un certo modo furono una mescolanza di popoli. I Venti invece rimasero per quasi un millennio sempre i Veneti. È una cosa sorprendente, e questo lo si vede proprio in tutte le testimonianze archeologiche. Ora, cosa posso dire un po' di particolare? Noi dei Veneti conosciamo per esempio anche dai resoconti che
se avrete modo comunque di andare sabato magari o domenica ad Este, dove ci sarà delle associazioni che fanno un'archeologia sperimentale e ricostruiscono gli abiti, le vesti, gli oggetti che si utilizzava nell'epoca, diciamo, degli antichi veneti. Ci sarà una ricostruzione di una battaglia che avvenne qui nel nostro territorio, ed è una battaglia che viene raccontata da Tito Livio ed è bellissima. È Cleonimo, che è un tiranno spartano, quindi noi sappiamo tutti che gli spartani erano forse i guerrieri più forti, no, dell'epoca. Non so se avete visto 300, dove c'è il re Leonida che scaccia le truppe dell'impero di Serse, i persiani, li sconfigge, questi 300 alle Termopili che sconfiggono un esercito enorme. Questo signore, questo re, sa che c'è una terra ricca, piena di cavalli, gente vestita con questi gioielli d'ambra, e decide: adesso io vado con le mie belle navi, vado lì e faccio razzia. Ma questo non sapeva che noi già eravamo in armi, perché eravamo abituati a menare i Celti, no? Voglio dire, Asterix, voglio dire, noi 4 papponi sul muso e torna a casa tua, no? Allora, sto qua arriva, dice: con queste belle navi arrivo, vado su per il Brenta per andare verso Padova. Le navi sono grandi e a un certo punto si fermano perché cominciano ad andare sulle montagnole di sabbia, no? del Brenta, e prendono delle imbarcazioni più piccole. Avvicinandosi a Padova, questi bei villaggi cominciano a fare razzia, non gli sembra vero, no? I padovani vengono a sapere che questo Cleonimo sta facendo razzia nelle campagne e mandano quei padovani la gioventù patavina. Dice: ma come mandano i giovani? Manda sta gioventù patavina in un esercito composto da 2 rami a affrontare questo Cleonimo. Insomma, i padovani, questi ragazzetti, cioè la riserva, riesce ad avere la meglio su questi greci, diciamo, sugli spartani. Ma perché sono andati a combattere i giovani? Perché i professionisti, i più grandi, stavano combattendo contro i Celti, diciamo, quindi erano già impegnati. Tito Livio ci racconta quindi di questa battaglia, come avvenne, poi il saccheggio che poi noi facemmo di queste navi. Sto Cleonimo a un certo punto si agamoca via, si aga scampare, perché dice: qua sti venti e mi fa possedere come un pitaro, e non è meglio scappare. E Livio ci racconta che a Padova, ancora ai suoi tempi, nel tempio, lui dice di Giunone, perché era avvenuta la romanizzazione, ma lui dice che quel tempio era ancora più antico, che probabilmente in quel tempio vi era un'altra divinità. Si pensa a una divinità che si chiama Reizia. Questa è una divinità che è presente in tutto il Veneto, è una divinità femminile solare, come io vi dicevo prima, no? Il carro solare. Questa era la dea, magari non propriamente del sole, ma una dea solare, cioè quella che forse conduceva anche il sole, ma anche le anime di qua e di là. La prossima volta ne parleremo di più di questa divinità. In questo tempio c'erano i rostri delle navi di questo greco, solo che poi ai tempi di Livio poi andarono perdute, magari usate, diffuse e quant'altro. Quindi il mito patavino, che è padovano, è fondante su queste guerre, no? Cioè, i veneti erano dei grandi guerrieri, però anche dei grandi artisti, come abbiamo visto con queste sicule, con questi oggetti. Poi, che sono? Tardi? No. Quanto tempo abbiamo ancora? Un quarto d'oretta. Cosa possiamo dire ancora dei Veneti? Parliamo un po' della religione dei Veneti. I Veneti erano pagani, cioè loro avevano tante divinità, un po' come sappiamo dei greci, no? Che c'era Zeus, c'era Mercurio, oppure come i romani che hanno associato un po' queste divinità, c'era magari la dea della bellezza, avevano tante divinità. Noi non li conosciamo tutte ancora, tutte queste divinità, però abbiamo ritrovato tantissimi luoghi in cui i veneti andavano a pregare, e pregavano sia i ricchi che i poveri, e andavano, per esempio, se pensiamo a Montegrotto, dove c'era uno stagno di acque sulfuree, sempre legate al mito di Fetonte. In queste acque loro andavano con delle ciotoline di terracotta, bevevano un sorso d'acqua per cercare di guarire magari da una malattia. Si parla di tipo la fonte della Beccara, no?
cos'è? Acque sulfuree, quindi acque che guariscono. E il mito di questi veneti è sempre legato un po' all'acqua, come dicevo prima, il cigno che porta il sole. I veneti amavano molto questo elemento insieme al fuoco, e in tutti i templi dei veneti si parla sempre di guarigione, perché allora la malattia poteva veramente costare caro a una persona, no? Se ti ferivi e facevi infezione potevi anche morire, no? Non è come adesso prendo l'antibiotico e ciao, insomma, io sto anche se stavo bene, invece là non c'era, quindi si poteva morire per poco. Quindi i veneti, che per loro le divinità camminavano in mezzo a loro, no? Per loro gli dei erano una cosa vera, non è che gli dei erano qualcosa che stava lontano, e quindi loro stringevano un patto con la divinità e dicevano: guarda, se tu mi guarisci il braccio, un po' come a Sant'Antonio, no? Che se andate e vedete il braccio di metallo, anche loro facevano così, mettevano, non so, una gamba, siccome sono diventato zoppo, se mi guarisci il piede io ti faccio un'offerta, ho uno scambio tra la divinità e la persona. Pare che funzionasse, non lo so, vedremo. E ritrovamenti di questa natura è pieno, cioè ne abbiamo per esempio a Lova, lì c'era un porto, Padova aveva un porto fluviale in città, poi aveva un porto a Lova e poi continuava, arrivava fino a Malamocco, dove c'era un ulteriore porto. Un'altra città associata, adesso io vi dico un nome che sicuramente quelli un po' più quelli grigi come me si ricordano, una città che si chiama Altino. A Padova c'è il cinema Altino, se sapete, no? E lì c'è una strada che si chiama Via Altinate. Quella strada, se proseguite dritta, se la guardate bene, arriva fino a una città verso Venezia, circa, che si chiama Altino. Questo Altino era un nome di un dio che i romani interpretarono come Giove alto, quindi alto nel senso che sta in alto, no? No, un spilungone, no? Se no avrebbe detto Giove spilungone, no, un Giove alto, uno che sta in alto. Quella era una città legata a Padova nei commerci, diciamo, in generale. E quindi noi abbiamo in tutte le città migliaia di ritrovamenti, e sempre per la tradizione che dicevo dei Veneti, che era quella la tradizione era quella dei padri, sempre riportata nei confronti delle urne, e quindi troviamo sempre degli oggetti che caratterizzavano le donne, per esempio magari il fuso per fare la lana, no? Per fare il filo della lana, oppure i pesi del telaio, perché le donne venete, diciamo, allora dovevano stare a casa, cioè per loro non c'era l'idea di poter avere chissà che carriera, anche se magari alcune donne erano ricche e potevano anche mettere parola, diciamo, su alcune questioni, un po' come le matrone romane, però la maggior parte delle donne aveva un ruolo, diciamo, domestico. Gli uomini invece dovevano pensare, no, lavorare, fare l'artigiano oppure fare il soldato. C'era una tripartizione del lavoro. E vediamo cos'altro potrei dire, perché vado anche un po' a braccio. Possiamo dire una cosa: la particolarità dei Veneti appunto è questa, cioè loro sono dei grandi tradizionalisti che non accettano in qualche modo le intromissioni di popoli esteri, non lo accettano, tranne che magari in qualche costume, magari dicono ok, mi piace la camicia, però non mi piace il rito che tu fai, e quindi erano tradizionalisti, e questo gli ha portato a perdurare nei secoli addirittura dopo, oltre la romanizzazione. Pensate che quando già qui bene o male si parlava il latino, c'erano ancora tanti veneti che parlavano ancora la loro lingua, un po' come adesso l'italiano il dialetto, no? Cioè dice, ma perché parli il dialetto? Ma se è la lingua che parla mio nonno, mia mamma, no? Cioè voglio dire, no, taci, parla solo in italiano. Durante la romanizzazione sarà accaduta la stessa cosa. Ti ho detto che devi parlare il latino, ma io voglio parlare il venetico, no? Sarà successa la stessa cosa, sono sicuro di questa roba qua io, Poi lentamente è avvenuto, no, un totale, diciamo, assorbimento della cultura romana, però la cultura romana ha assorbito anche qualcosa di venetico. Per esempio dei Veneti, quindi noi dobbiamo sempre parlare dei Veneti pensando ai cavalli, o anche un altro elemento. I romani, quando indicavano un certo tipo di colore, dicevano Venetus. Ma cos'è sto Venetus? Il Venetus era il celeste. È una cosa strana,
Quando i romani intendevano il colore celeste era il Venetus. Per esempio, il lago di Costanza era il Lacus Venetus, cioè, non è che era dei Veneti, anche se magari qualche Veneto ci sarà andato in vacanza lì, era il lago celeste. Quando facevano le gare dei cavalli, cioè con le bighe, c'erano alcuni che portavano un elmo con una chioma azzurra, quello era il cavaliere Venetus. Quindi per i romani era rimasta questa impronta diciamo mitologica, arcaica dei Veneti con i cavalli. Poi vi racconto un altro episodio di grande diciamo, amore che avevano diciamo, anche i romani nati in Veneto nei confronti delle proprie tradizioni. Si parla ormai di Nerone, no, conoscete tutti Nerone, no? Quello che si dice no, che l'imperatore che finché bruciava Roma lui suonava la cetra, no? Questo è ci raccontano così. Nerone quando si insediò, entrò a Roma come imperatore, volle che tutti i senatori andassero a rendergli omaggio, tranne uno, ed era un padovano. Qua adesso il nome, io so già che vi farà ridere, perché è un nome, il finale del nome io non lo tralascerei, però ve lo devo dire, Publio Clodio Trasea Peto. Dici, madonna, se non scorre sto qua. No, magari Peto aveva un altro valore, però si chiamava Peto. Questo era un senatore ed era un uomo, come però tutti i Veneti di allora, cioè era integerrimo. Cioè lui non era di quelli che cadeva, capito, per la carega o per questo. Lui era lì perché ci teneva a essere lì. Lui aveva amore per il Senato e per Roma, ma anche per la sua terra. Lui non andò a Roma perché a Padova in quel momento stavano festeggiando la ricorrente festa che facevano i Veneti della sconfitta di Cleonimo, perché per i Veneti era bellissimo, loro prendevano quel ramo di Brenta che passava per Padova, lo chiudevano, ci mettevano delle barche e facevano una guerra in acqua, ricordandosi di questa grande battaglia che avevano vinto. Lui disse no, io rimango a Padova perché per me è più importante questo dell'imperatore, come darghe torto. Ho un collega che è un tifoso del Padova, voglio dire, lui quando gioca al Padova è una tragedia, capito come? Io era un fianco sì, capito? E cavolo, giochiamo contro Cleonimo di Sparta, voi che non sto a Padova. E questo stette a Padova. E no, l'imperatore lo chiama a Roma, caro vieni qua. Questo arriva a Roma e dice adesso tu devi, vengono i pretoriani, queste guardie, e ti uccidiamo. E lui, tanti romani dell'epoca, dice piuttosto che mi uccidi tu, mi ammazzo io da solo. E allora cosa fa sto Trasea? Chiama un servo, gli dice tagliami le vene. Si fa tagliare le vene e finché sanguina, no, queste vene così, allora fa un gesto, no, gli lancia il sangue a sti pretoriani, no, va a farti o non fa così, e gli dice brindiamo a Giove liberatore. Quindi cioè, abbiamo visto che un padovano che contro diciamo, il tiranno ha usato anche mettersi in gioco con la propria vita in un gesto veramente incredibile. In Prato della Valle, se vi capita, abbiamo una scultura del Settecento diciamo, la parte esterna delle statue, quella che guarda verso il centro, voi vedrete che c'è Antenore, poi c'è un'altra persona e poi trovate Publio Clodio Trasea Peto. Clodio è Padova, quando tipo i bagni Clodia sono i bagni di Padova. Guardate il riferimento che bello. Quindi, cos'altro possiamo dire? Perché ancora ci chiamiamo Veneti? Ecco, questa è una cosa che non si pensa tanto. Noi ci chiamiamo ancora Veneti per una coincidenza. È una coincidenza storica perché durante la romanizzazione i Veneti chiamarono questa terra Venezia e Istria. Quindi la parte questa, quindi più o meno Lago di Garda, si va su Belluno, si sale, si va su Incarnia e si arriva fino in Istria. Era la X Regio, la 10ª regione. Quando sappiamo no, che arrivarono Attila e le varie invasioni barbariche, no, la storia ci dice che i Veneti, la gente diciamo, che abitava questa regione, scappò per rifugiarsi nelle isole che poi diventarono Venezia.
Quindi Venezia significa terra dei Veneti. Quindi i Veneti si chiamano Veneti perché loro stessi si erano dati questo nome, genti Venetkens, genti venete. I Romani gli hanno assimilato questo nome e detto questa è la terra dei Veneti, la Venezia. Questi popoli che ormai romani non erano più venetici, ma romani, che abitavano comunque nella Venezia, in questa regione, in questa zona, decisero di fondare questa nuova città chiamandola Venezia, che noi potremmo dire la città dei Veneti, oltre che terra dei Veneti. Perché in quel momento, altrimenti noi adesso ci chiameremmo Lombardi, che la Lombardia si chiama così perché sono andati i Longobardi, e noi anche adesso, siccome i Longobardi sono arrivati anche a Padova, e adesso ci chiameremo Lombardi e non Veneti. Quindi successivamente, quando la Venezia divenne una repubblica e poi nel 400 prese tutti i territori, diciamo veneti, che guardate per coincidenza, forse proprio per una questione orografica, geografica, ricalcò i territori dei Paleo-Veneti. Quindi sicuramente è una questione geografica, perché ci sono dei confini definiti, c'è il Po, c'è il lago di Garda, le montagne. Quindi noi ci chiamiamo Veneti per una coincidenza del destino, ma è una coincidenza relativa, perché comunque ci fu una volontà di chi fondò Venezia di chiamare quella città con un nome tradizionale che già apparteneva al popolo dei Veneti. Quindi in un certo senso, quando ogni tanto sento qualcuno che dice ma perché noi non siamo più i Veneti di allora? Dico sì, per forza, cioè voglio dire, per esempio la mia mamma è sarda, no? Quindi non posso essere il Veneto di allora, però noi dobbiamo considerare una cosa. Provate a immaginare un fiume che scorre. Il fiume sembra sempre lo stesso, però quanta acqua passa, no, sotto il ponte? Non è mai lo stesso il fiume è sempre diverso, ma così siamo anche noi. Chi di noi è uguale al bambino, no, che era quando era nato? Nessuno, eppure in un certo qual modo siamo ancora quel bambino, magari che fa un po' di scherzi, magari così, più vecchi, con i capelli bianchi, la barba, però siamo sempre noi, però non siamo noi. La stessa cosa vale dal punto di vista, secondo me, della non chiamare identità, chiamiamola così, di nome di questo popolo, della gente che vive qui. Noi non siamo più quei Veneti, ma in un certo senso lo siamo ancora, perché siamo comunque eredi di quella storia, di quella tradizione. E alcune tradizioni, lo scopriremo in una prossima seduta, che avremo, in un prossimo incontro con la dottoressa Elena Righetto, scoprirete che alcune tradizioni che esistono in certi territori, magari un po' più abbandonati, ancora ci sono dei riti che ricordano quelli degli antichi Veneti. Alcuni altri, bisogna immaginare che poi sono venute tante altre popolazioni. Pensate per esempio quando brusiamo a Veccia, no? Facciamo il falò. Lì possiamo immaginare che in tutta l'Europa esistono questi tipi di eventi più o meno nell'arco di tempo attorno al Natale, o 12 giorni prima o 12 giorni dopo, perché è una questione simbolica delle 12 notti, i 12 giorni, i 12 mesi dell'anno. E io vi dico anche per esempio i 12 apostoli, no? C'è un numero che nelle tradizioni, diciamo, simboliche ritornano. Si brucia questa vecchia, ma in realtà la vecchia che noi bruciamo in Veneto in realtà non è propriamente una vecchia. Si può immaginare come una epifania. Il 6 gennaio è l'Epifania. L'Epifania significa cosa? Dimostrarsi, il farsi vedere, no? Quindi l'Epifania è di una dea del sole che in quel giorno si manifesta. Per me quella dea è la dea ancora degli antichi Veneti, in un certo qual modo, che era una dea del sole, una dea che portava il fuoco, una dea che accompagnava al di là e al di qua lo spazio del tempo, lo spazio, diciamo, dell'oltremondo. E in un certo qual modo noi ancora adesso, chissà anche quante altre cose facciamo che sono legate a una tradizione e che neanche ci pensiamo, per esempio magari noi mettiamo una maschera di fronte, avete visto, no, la chiave di volta di certi edifici storici, quel mascherone con un volto
magari brutto, con le corna, oppure un omone con la lingua fuori, con dei grossi baffi. I veneti facevano una cosa simile, per esempio, non mettevano un mascherone, però sulla soglia di casa interravano per esempio una cassetta in cui mettevano degli oggetti particolari. Potevano essere degli oggetti magici, per esempio delle ossa con delle formule incise, che in genere cosa servivano? Per fare in modo che il mondo fuori della casa ostile, degli spiriti, degli spettri, il mondo della notte, no? Che loro non avevano i lampioni che abbiamo adesso, no? Giustamente, non entrasse dentro. Ma questa cosa noi ce la siamo riportata. Tutti i palazzi storici hanno un mascherone sulla chiave di volta che serve un po' a intimorire queste presenze. È un simbolo scaramantico. Pensate che durante alcuni scavi archeologici venuti a Padova, sta piovendo adesso, direi che quasi è finito il tempo, hanno visto questa cosa che vi dicevo, la continuità degli antichi veneti nelle tradizioni. Hanno visto una casa romana a Padova, scavando, hanno visto che prima di questa casa romana c'era una casa paleo-veneta. E cosa hanno fatto? Quando hanno ricostruito la casa in modo più moderno, magari col marmo, usando tutti questi oggetti di lusso che andava in quel periodo lì, hanno visto che quella famiglia ha preso quella vecchia cassetta dei loro antenati, magari provate a immaginarla tutta logora, vecchia, consunta, mangiata magari con i carioi dentro, che mangiava dentro, non c'era neanche l'antitarlo una volta, no? Quindi tutta mangiata, e l'hanno presa con amore e l'hanno riposta sull'entrata di casa per dare una continuità alla loro famiglia. Ecco, io direi che per ora mi fermo qui, perché sennò dopo esagero. Allora, noi abbiamo nella nostra biblioteca, che è bellissima, abbiamo un piccolo angolo Venetus, anche noi. Abbiamo un piccolo angolo veneto dove abbiamo, ma tutte le biblioteche, dove sono raccolti un sacco di libri che parlano, anche ce n'è uno mi sembra per bambini, con dei bellissimi disegni presi da queste situle, li hanno anche colorati per far vedere per esempio come si vestivano i veneti una volta, con i suoi stivaletti, il cavallo piuttosto che le spade, e le donne che avevano questo bel medaglione sulla pancia. Ecco, io vi invito, se siete curiosi, di prendere ogni tanto, di curiosare, di guardare, di venire ai prossimi eventi. Se avete voglia di venire ad Este il prossimo fine settimana, avrete modo di vedere per esempio come si vestivano i veneti una volta, e secondo me rimarrete sorpresi, direte: Madonna, che ha il grembiuetto come mia nonna, come che si metteva Lea, e se mette il stivaletto come mia nonna, guarda che storia. Avrete modo di assaggiare anche alcuni cibi, una ricostruzione di cibi che loro si pensava che potessero mangiare, e sarà un evento bello perché potrete assaporare il passato però vivendolo in prima persona. Ecco, basta. Avete qualcosa da chiedere? Alessio? In verità non ci conosciamo. No. Signor relatore, grazie della presentazione, no, complimenti. No, solo una curiosità, così magari può essere beneficio per tutti quanti. Tu hai citato il museo a Testino e mi hai fatto venire in mente, che sono andato a visitarlo e lo consiglio a chi non facciato, il museo dell'Antino, che è meraviglioso, e tra l'altro mi hai fatto venire in mente proprio i cavalli, che ci sono i resti di questi cavalli che sono stati sepolti, no, assieme con un antico Veneto. Ci puoi consigliare qualche altro luogo, magari se non proprio un museo, anche un piccolo sito magari che è poco conosciuto? Se vai ad Este, vicino al museo c'è la necropoli di Santo Stefano, che è casa di riposo, è la necropoli più grande del nord Italia. Sì, c'è 50 metri, va vicino al museo, per di conseguenza vedi qualcosa di particolare. Sì, perché, come diceva Strabone, avevamo oltre 50 città. Le capitali, diciamo, più importanti, che non si può parlare di capitali, perché in realtà le città venete avevano un grosso centro che copriva una zona ed era satellite, poi c'è un satellite di questa zona, quindi Este era la zona sud del Veneto e copriva poi la zona che va verso Verona, quella che è il Polesine, che anche noi adesso chiamiamo Polesine, che poi va su verso Gazzo Veronese. Poi c'era Padova, che quindi copriva la fascia Euganea, Vicenza, che veniva giù verso il mare, verso Altino, e poi c'era la parte di
Oderzo, Treviso, Montebelluna, che andava poi verso Belluno e la zona così. In realtà ogni città veneta ha un museo che parla di queste cose. Este è la seconda città, insieme a Padova, più grande, che ebbe un'estensione enorme. Cioè Este è un qualcosa di meraviglioso, hanno trovato diversi templi, iscrizioni, divinità. Este forse è il museo più bello perché è quello più vecchio, diciamo, di tutti, e raccoglie delle testimonianze favolose. Addirittura c'è un giocattolo per bambini, è una specie di occhetta con delle ruote che ricorda sempre il carro solare, no? È come quando da bambino giocavamo, no, col bue e l'asinello, loro giocavano più o meno in quel modo, avevano questi oggetti e vedete poi il discorso che diceva il mio amico Alessio, il cavallo poi, siccome era un animale importante, veniva sacrificato a volte, magari in un momento di difficoltà. Probabilmente alcuni cavalli venivano anche allevati con quello scopo, magari il più bello veniva allevato per poi essere diciamo offerto alla divinità. Comunque Este è secondo me il più bello in assoluto. Poi quello di Altino, che è molto bello perché è più moderno, e allora è anche fa impatto perché anche a Padova vedrete che c'è questo cavallo, le ossa distese, che è molto impressionante perché erano cavalli molto grandi, cioè non erano dei pony, non era mio mini pony, voglio dire, i pedi la criniera, erano dei cavalloni grossi, cioè facevano impressione. Paolo, tu consigli i musei, chi vuole passeggiare gli consiglio le motte di Castello di Godego. Le motte di Castello di Godego sono state costruite nell'undicesimo secolo a.C. Le motte. 60.000 metri quadrati di terreno rialzato, hanno spostato 40.000 tonnellate di terra e hanno costruito un perimetro di 600 metri, 1,5 metri più alto rispetto al piano campagna, cioè, perciò si può anche camminare. Sì, le motte sono dei, possiamo dire, dei cumuli di terra, dei mucchi di terra, ecco, dei terrapieni, esatto, si può dire proprio così. E anche questa è una testimonianza di, non so se sia propriamente solo Paleo-Veneta o se addirittura fosse di un'epoca leggermente precedente. La datano l'archeologia ufficiale età del bronzo, XI secolo a.C. Sì, allora forse è leggermente antecedente perché... E ti aggiungo un particolare, che la motta, quando i romani hanno fatto l'articolato romano, cioè hanno fatto proprio la cinturiazione, la motta rompeva la strada. I romani non hanno ordinato la motta, hanno spostato la strada. Piuttosto che passarci sopra, vedi. Beh, è stato un grande popolo comunque, quello dei romani, a prescindere. Se tu prendi, io sono in biblioteca, Vicenza, tutti quanti sappiamo il Decumano, che è il Corso Palladio. La biblioteca è in contrariale. Se notate, contrariale è storta, perché era una strada veneta. I romani non l'hanno neanche raddrizzata, l'hanno lasciata così, sì, come l'hanno fatto i romani. Beh, adesso continuano a trovare, per esempio ad Este e a Padova, delle strade degli antichi veneti. È incredibile, i romani hanno ricalcato le stesse strade. C'è una strada che partiva da Padova, passava sotto Abano Terme e arrivava, per il discorso che vi dicevo prima del commercio internazionale, arrivava fino a Marsiglia e si chiamava la via Eraclea o Eraclea, la via di Eracle, che secondo i greci costruì Eracle, e arrivava fino a Marsiglia. E in quell'epoca c'era una moneta che era un po' il dollaro dell'epoca, si chiamava la dracma messaliota, da Messalia, che era Messina, era una moneta commerciale che si utilizzava negli scambi commerciali, solamente per quello. E quindi il Veneto era proprio inserito in questo grande bacino di commerci, che era enorme, enorme. Qualcosa che io quando ho cominciato a guardare le cartine e gli spostamenti ho detto, cos'è sta roba? Che razza di commerci fanno? Cioè, commerci enormi, qualcosa di inaudito, cioè non un mondo chiuso. Cioè, ho guardato una volta una puntata di Alberto Angela, no? Alberto Angela, no, il figlio di Piero Angela, no? Che è bravissimo, però mi viene sempre in mente un detto veneziano, quello del signore intento. Il signore intento che mai non sei contento, la storia del signore intento, che mai non sei contento, che mai ne sia di striga, vuoi che vi racconta o vi diga? E allora ti dici, che te mi disi? Allora io è la storia del signore intento, e siamo sempre appunto, e lui è un po' così. Comincia la puntata parlando di Venezia e dice, qui c'era la laguna,
prima dei Romani non c'era nulla. Sì, c'era un bronzetto, un omino così. Io a quel punto ho cambiato subito canale, perché pare che prima dei Romani non ci fosse deserto. Il mondo qui non c'era nulla. Sono arrivati i Romani e hanno costruito tutto. No, cioè, quando sono arrivati i Romani, qua c'erano già strade, città, ponti, commerci, c'era già tutto. I Romani hanno aggiunto, hanno modificato, hanno anche apportato, diciamo, dei miglioramenti architettonici, ma si parla di, non dico 1000 anni dopo, ma quasi, cioè, per certi versi, no? Quindi per forza che hanno migliorato un po' certe cose. Quindi i Romani, quando sono venuti qua, non hanno inventato nulla, hanno solo ricalcato anche la via Annia, che noi, quella che va verso Agna, che noi conosciamo, molto probabilmente anche quella era una strada venetica precedente, come la strada che va da Padova ad Altino, che venne poi ricalcata perché i Romani si trovano una strada, già perché chi lascia la strada vecchia per la nuova, sa quel che lascia, sa quel che trova, e i Romani la pensavano anche così, che erano intelligenti, no? Avrei due domande veloci da farti, te le faccio tutte e due per non dimenticare. Secondo le conoscenze che ho io, i Veneti era una parte di popolazione che era partita fra il Tigri e l'Eufrate, risalendo verso nord, costeggiando, diciamo, il nostro Adriatico, e poi si sono insediati qua. Tu invece mi hai detto adesso che sembra che partissero dalla Polonia, quindi? Allora, perché il mito ci racconta questo, no? Che siccome si pensa che partissero dalla Paflagonia, che è quella regione che è il nord, diciamo, dell'attuale Turchia. Purtroppo il mito dice tante verità, però il mito è sempre aggiornato nell'epoca in cui viene raccontato, no? Quindi quando io racconto una storia cerco sempre di medesimarla nell'epoca in cui vivo, no? Quindi quando i greci hanno, diciamo, raccontato la loro storia, Omero ha raccontato l'Iliade, no? Come avvenne la cosa, lui l'ha trasportata nel mondo che stava vivendo in quell'epoca. Ma la guerra di Troia non venne, diciamo, combattuta dai greci che ci raccontarono quella storia, venne combattuta un po' prima. Quindi loro cosa fecero? Fecero probabilmente delle associazioni dicendo: lì c'è una popolazione che probabilmente ha degli usi, costumi, ha un nome, e lì, diciamo che i Veneti venissero da lì. Secondo me è successa una cosa del genere invece. Esistono per tutta l'Europa altre attestazioni del nome Veneti, che è una cosa particolare. Noi sappiamo che nel Debello Gallico, Giulio Cesare, quando arriva in Bretagna, invece in Armorica, invece di trovare il villaggio degli irriducibili Galli, voi sapete che Uderzo, quello che ha disegnato Asterix Obelix, è originario di Oderzo, è origini venete. Quando lui ha scritto questa cosa, si riferiva, lui dice io, Giulio Cesare, arrivo in Armorica e trovo i Veneti. I Veneti erano una popolazione simile ai Galli ma non Galli, quindi più o meno quello che hanno detto di noi, voi siete i Veneti qua dell'Adriatico, siete simili ai Galli ma non siete Galli, e avevano delle barche, questi Veneti dell'Armorica, delle barche enormi costruite in legno di rovere, in grado di solcare i mari, l'oceano, perché lì si parla che lì abbiamo l'oceano, quindi un mare molto. E i romani non riuscivano a prendere con le loro navi triremi, cos'è che avevano, non erano in grado di arpionare queste barche perché erano molto grandi. Finché a un certo punto ci fu una bonaccia, i Veneti, che non avevano i remi ma avevano solo le vele perché loro commerciavano con l'Inghilterra, quindi passavano la Manica, vennero sconfitti da questi romani. Ma noi il nome Veneti lo troviamo anche da altre parti, lo troviamo in Inghilterra, lo troviamo in altre zone della Polonia, dell'attuale Polonia, in modo molto simile. Quindi c'è qualcuno che ha avanzato un'ipotesi che ci fosse, fra virgolette, una sorta di, come i Celti, che erano tante tribù, ci fosse stato un periodo in cui ci fossero tante tribù di Veneti. Non c'è una correlazione subito diretta tra queste popolazioni che si chiamano Veneti. Cioè, ancora non è stato detto che i Veneti dell'Armorica erano i cugini dei Veneti di Padova, per dire. Però ci sono delle similitudini, per esempio nel fatto della sepoltura nelle urne cinerarie, per esempio.
quindi può essere anche che appartenessero a uno stesso gruppo, perché i Veneti quando sono venuti qua hanno seguito una via commerciale che era quella dell'Ambra, perché i Veneti quando sono venuti qua sapevano che qua si commerciava, non è che sono venuti secondo me a caso, anche dove che ne porta il cavallo un demo, cioè loro sono venuti qua in un momento storico di grande immigrazione, ma sono venuti in una zona che conoscevano già probabilmente, e probabilmente secondo me altri gruppi di tribù venete, ok, che hanno mantenuto questo nome, si sono spostati in altre zone strategiche per commerciare poi comunque tra di loro. Poi cosa avvenne? Avvenne che i Celti, che sono nati a una zona della Francia vicino alla Svizzera, che si chiama la Tenne, abbiano cominciato poi a prendersi tutta una fetta enorme, cioè tutta la Francia, arrivarono in Italia, addirittura sconfissero gli Etruschi, arrivarono fino a Bologna, rinominarono Bologna, continuarono sopra le Alpi perché non riuscivano a passare in mezzo ai Veneti e arrivarono giù fino in Grecia, addirittura arrivarono fino in Turchia. Però sono rimasti dei nomi che degli storici dicono questi sono Veneti. Quindi secondo me è successa questa cosa qui, cioè i Greci che conoscevano i Veneti perché già avevano dei rapporti commerciali con loro, li hanno inseriti nella guerra di Troia e li hanno messi là perché forse può essere che lì ci fosse dei Veneti, ma che non fossero i nostri Veneti, capito come? È un po' confusa come cosa, ma... Più o meno capito. Ascolta, okay. Scusami, velocemente per non far tardi a tutti. La storia di Antenore, che ha fondato Padova, è leggenda o è verità? Allora, forse Antenore come persona potrebbe essere leggenda. Io qua non ci metto le mani sul fuoco, perché... Paolo Braccesi, che ha fatto degli studi, ha trovato un altro riferimento storico che probabilmente la cosa è vera, cioè nel senso che ha trovato dei riferimenti. Io credo di sì, che sia esistito Antenore, magari non romanzato come lo intendiamo noi. Peccato perché è stato perso nei secoli un racconto che erano le Antenoridi, erano il racconto della storia, sarebbe stato bello, no? Come l'Eneide avevamo l'Antenoride, purtroppo quella è stata persa. Braccesi, come diceva Francesco, è un ricercatore, una persona degna di nota, ha fatto dei grandi studi soprattutto in territorio di Abano Terme. Abano si chiamava, c'era una divinità ad Abano, si chiamava Apono o Aponos, dipende un po' dalla pronuncia che uno vuole. Abano, Aponos. Braccesi in un suo libro dice che in uno stagno, in una zona lacustre di acque termali dove dimorava questa divinità, che poi venne associata ad Apollo, perché lì si praticava i riti per vedere il futuro, no? Lì andavano addirittura degli imperatori romani, venivano qui a Abano, oltre che a farsi le terme, no, venivano anche per vedere il futuro. Racconta di come su uno di questi stagni si vedessero ancora le armi che depose Antenore quando venne a Padova. Disse: ok, io sono arrivato, depongo le mie armi e ho finito, diciamo. Quindi potrebbe esserci veramente una realtà su questa cosa, ecco. Non direi assolutamente no, è sicuramente inventato. Perché c'è sempre una grossa disquisizione su queste cose. Perché è un'epoca, no, addirittura abbiamo difficoltà a credere che siano esistite anche persone magari, no, uno dice che fai come Marco Cacco, dice, chi è Marco Cacco, no? Dice, personaggi storici veramente esistiti, no? Antenore si perde nell'alba dei tempi, no, come cosa, però per esempio una cosa interessante che dice questo Braccesi riferito ad Abano, dice che Abano potrebbe essere fondata come una nuova Troia, perché aveva il canale con l'acqua fredda, che c'era lo Scamandro e lo Xanto, che erano i due fiumi, l'acqua fredda e l'acqua calda, la città posta leggermente in altura, come era un po' Abano, non tanto Abano, ma in realtà Montegrotto Terme, perché era un po' più spostato verso San Pietro Montagnon, chiamata così. Ecco. E fa delle analogie, anche i ritrovamenti archeologici dimostrano che c'è stata una grandissima frequentazione in quella zona lì. Quindi secondo me Antenore ha un pizzico di verità, non direi di no. C'è un discorso sulla lingua,
noi siamo abituati a pensare come l'alfabeto, cioè quello che abbiamo davanti. Secondo studi recenti, i Veneti avevano anche una seconda lingua, che era fatta con le situle, con i disegni, tipo i geroglifici, cioè nel senso che quelli rappresentavano delle informazioni. Tanto per farti un esempio, come fai a distinguere su un disegno se uno è un soldato o è un civile? I Veneti usavano la differenza di grembiulino, perché i Veneti portavano i grembiulini. Un cavallo destinato al sacrificio, come fai a sapere che quel cavallo è destinato al sacrificio? Perché sopra ci metti un uccello rapace che porta Simbolo un uccello rapace che porta un pesce in bocca. Come fai a sapere se ci sono 3 cavalli, se tutti e 3 verranno sacrificati assieme? Lo capisci dall'altezza dell'uccello rapace. Se ogni cavallo ha un uccello rapace, più alto è e più lontano sarà il sacrificio. E, tipo ad esempio, come fai a distinguere un cacciatore veneto da uno barbaro? Perché i veneti cacciavano i cervi a cavallo con la lancia, i barbari andavano a caccia con l'arco. Di conseguenza tu vedi 2 personaggi, dici uno con l'arco e uno col cavallo e la lancia, in realtà sono 2 popolazioni diverse. Comprendere se fosse o no. Sì. Tipo ad esempio anche la posizione del sole, se tu osservi sono dei soli piccolini ma che cambiano nella posizione. Quello va a indicare le varie stagioni. Tipo ad esempio, noi abbiamo i punti cardinali, guarda a est, guarda a ovest, guarda a sud. Loro utilizzavano gli uccelli. Se ti mettevano un gabbiano dovevi guardare verso il mare, verso Venezia. Cioè, era proprio una lì. E considera che di questi simboli ne hanno codificati 5.000. Pensa. Cioè, tanto per dire ad esempio, noi siamo abituati con le montagne che diamo l'altezza in metri. Come fai a capire se è una montagnola o se è una montagna più grande? Mettevano delle fasce di animali. Se in cima c'era una chimera, significa che la montagna era altissima. E toccava il cielo, no? Esatto. Di conseguenza, in base alle fasce di animali che vedi, sai l'altezza della montagna. Cioè, è proprio Sì, c'è una simbologia, quindi parlano, no? Sì. Diciamo, del loro simbolo, 5.000 simboli Pensate, codificati, cioè riconosciuti dall'archeologia. come si chiama la persona che ha fatto questa foto? Zaghetto. Sì. Luca Zaghetto. Luca Zaghetto. Cioè, tieni conto che poi sulle situle non venivano usate soltanto per i morti, venivano utilizzate e a un certo punto diventavano per i morti. Certo. Avevano una funzione precedente, la situla, quindi questo vaso, molto bello, no? Prima rappresentava, serviva per la famiglia, no? Perché raccontava un qualcosa, dopo veniva defunzionalizzato, utilizzato per il rito funebre, però è vero, perché potevano raccontare tante cose, un insegnamento, anche un gesto magari della famiglia, una narrazione, è vero. Per dare un esempio, un'idea, la situla dell'Alpago è stata datata nel 750 a.C., il che vuol dire che c'era una città, chi la produceva. Nel 753 hanno fondato Roma, il che vuol dire che noi avevamo già una città sull'Alpago, nelle montagne, che funzionava, che produceva situle, e Roma doveva essere ancora fondata. Sì. Questo è affascinante, no? Sapere che qui già c'erano delle popolazioni. E questa situla dell'Alpago è considerata unica a livello europeo perché rappresenta dal concepimento al parto. Esatto. È considerata la situla a luci rosse, per intendersi così. Però dico, c'è... Infatti l'hanno chiamata il Kama Sutra dei Veneti, a me fa morire da ridere perché cioè, non è da intendersi così, voglio dire, era a scopo didattico per la famiglia, per le donne, capire cosa era, i disegni che magari possono per insegnare, no, l'educazione sessuale era in un certo qual modo. No, sicuramente c'era anche il simbolo, perché vediamo anche degli elementi simbolici, no, all'interno della cosa. Però diciamo che a me è chiaro, insomma, che ci fosse anche una sorta di propedeutica, no, familiare. No, aveva anche un'altra funzione. Se uno era il signore ed era il nobile, lui impegnava la famiglia per il futuro, cioè diceva io offrirò il cavallo per il sacrificio, ma se non lo farò io, lo farò mio figlio, e ora metteva, cioè, come impegno nella situla il fatto che lui concepiva un figlio e che questo figlio sicuramente avrebbe portato avanti come i debiti, pagheremo. Qualcos'altro? Cosa dite? Ma lei ha parlato, praticamente c'è la casa romana sotto, sarà a 4-5 metri di Padova, di Vespi, dove praticamente c'era anche ha detto praticamente ci doveva essere un altare che si rifaceva ai Veneti. Sì, non propriamente un altare. Loro scavavano sulla soglia di casa, proprio a
mettevano una tavola sopra, no? Voglio dire, coprivano con poca terra, tanto così, voglio dire, e dopo c'era un buco, mettevano, chiamiamolo una cassa, mettiamo così, dove mettevano degli oggetti per loro sacri, per loro importanti, che potevano essere anche degli oggetti che rappresentavano i loro antenati, come avevano anche i romani, quindi probabilmente anche i Veneti avevano il culto degli antenati. E gli antenati in un certo qual modo, insieme alle divinità, li avrebbero protetti da quel mondo altro che veniva fuori, anche se abitavano in città. Pensate che le città dei Veneti avevano dei, chiamano dei manufatti, no? Erano come una specie di piccoli obelischi, chiamano così, di pietra, piccoli, segnavano i confini, oltre che tra una casa e l'altra, una via e l'altra, ma anche tra il territorio abitato e il territorio, quello selvaggio, quello inospitale, dove poteva vivere, no, l'entità, il nemico fisico, ma anche l'ostilità, diciamo quella che può essere qualcosa di negativo, no? E loro scrivevano proprio, l'intestazione era Termonios Deivos, quindi Deivos, dire gli dei, si vede come si capisce anche Deivos, Termonios, che erano gli dei terminali, c'erano quindi degli dei, dei confini che proteggevano l'abitato piuttosto che l'abitazione e così, però non tanti metri sotto. La cosa del tempio mi viene in mente invece, che diceva lei, che noi pensiamo per esempio alla chiesetta, quella che ha Fiastorta, Santa Sofia, no? Si chiama così, a Padova, c'è una chiesetta vicino alla zona dell'ospedale, andando verso San Massimo, lì c'era un tempio pagano dedicato al dio Mitra, quindi si parla di epoca imperiale nel 400 d.C., 300 forse anche un po' prima, e lì sotto c'era un mitrareo, c'era un tempio in cui sotto c'era un altare, in cui una cripta, venivano svolti dei riti dedicati a questa divinità. C'è da aggiungere un discorso importante: Mitra è legato al sacrificio del toro. Sì. E se noi pensiamo che in epoca ancora della Repubblica Serenissima c'era la caccia del toro per le calli veneziane, e il toro poteva essere cacciato anche dalle donne. Cioè, addirittura? sì, Questo non lo sapevo delle sì, donne. anche dalle donne, cioè, proprio, è rimasto proprio difatti Mitra, toro, il toro continua a proseguire proprio fino a... Cioè, che, parlando di Venezia, che adesso magari è fuori da questa cosa, però Venezia ha preso comunque un'eredità venetica in un certo senso, o comunque romana di quel mondo, in un certo modo. È rimasta comunque ancorata ad una sorta di passato, perché se consideriamo che Venezia eleggeva un doge con un gran consiglio, era una forma di, chiamiamo, democrazia che non esisteva più da altre parti in un certo qual modo, no? Dove c'erano signori, imperatori. Roma in un certo modo, ciao ragazzi, si rifà a quello che era un po' la Repubblica Romana, no? E quindi ne assorbe comunque anche delle tradizioni arcaiche come quella del toro, che anch'io ho scoperto non tanto tempo fa. A Venezia tra le calli si chiudevano delle zone, si sganciava un toro e c'era questa tauromachia, no? E come succede a Pamplona, no? Tagliare la testa al toro è rimasto ancora nella lingua. Anche il detto tagliare, beh, da Venezia noi abbiamo tanti detti, no? Andare in rosso, fare bancarotta, perché si tagliavano il banco quando uno era insolvente, oppure quando mia nonna mi diceva ma hai da fare a pittima, dopo ho scoperto che la pittima era quello che andava pagato a gridare sotto quello che massavi schei, che veniva là a pittima e diceva che avanti i soldi, che devi pagare quest'altro, te fai bere l'ombretta, che te le ancora. Una roba curiosa, tutti conoscono Monteverico, costruita per discorso come voto per il termine della pestilenza. Nell'Ottocento hanno trovato un'iscrizione dedicata al dio Termine. Al dio Termine, che dio Termine è quello che porta a compimento o porta alla fine o al confine o crea una separazione. Cioè, certo. E tu hai citato appunto Termonio, cioè, nel senso, quindi che c'è una continuità proprio anche nelle pratiche, nei luoghi. Certo. Poi le divinità venete erano molto simili a tutte le divinità, per esempio se noi pensiamo ai vichinghi, la serie bella che hanno fatto qualche tempo fa, no? I vichinghi, che fa un po' moda adesso, no? Ma potevano essere i Celti piuttosto che i Romani o i Greci, ma addirittura anche nel mondo indiano, cioè nella lontanissima India, noi per esempio parlando prima dell'indoeuropeo, abbiamo per esempio una parola
il dio del fuoco che è Agni. In latino il fuoco è Igni, Ignis, quindi c'è già una somiglianza. I Veneti cosa avevano una cosa particolare in comune con quelle popolazioni indiane? Avevano in casa, avevano in centro alla casa c'era un focolaio, genere appoggiato a terra, in centro. Il fuoco era importante nella casa, d'altronde te cucinavi, te scaldavi. La cosa particolare è che a fianco al fuoco mettevano 2 alari in pietra, servivano quindi questi 2 manufatti di pietra per appoggiare gli spiedi, magari cucinare la carne, o una griglia per appoggiarci poi delle pentole. La particolarità che voi noterete per esempio all'est è che questi alari avevano la forma di una testa d'ariete. L'ariete sappiamo che è il segno del fuoco, quindi l'ariete è il fuoco, quindi, e nella tradizione vedica il dio del fuoco cavalcava un ariete.